E rieccoci quest'oggi con un nuovo video e come potete vedere con la Sibilla indovina. Dunque, ovviamente ragazzi, perdonate la voce, ma ci risiamo. Di nuovo laringite, ormai a me ciclicamente ovviamente viene, e ok. Quindi perdonate ovviamente la voce. Per quanto ovviamente invece riguarda questo video, in questo caso, come avrete chiaramente già letto dal titolo, qui abbiamo e parliamo di una storia clandestina, quella che avete ovviamente, con una persona che è impegnata però. E quindi vogliamo cercare di capire come questa persona, la persona impegnata, trascorrerà queste festività ovviamente con l'altra, ok? Quindi con l'altra donna, comunque ovviamente lontana da voi, d'accordo? O comunque cerchiamo di capire come una persona che magari a voi piace, a voi interessa, non necessariamente una persona con la quale avete una storia, ma una persona che a voi piace, come trascorrerà, diciamo, queste festività con la compagna ufficiale. Per compagna ufficiale io intendo una moglie, però perché no, una fidanzata, una convivente, d'accordo? Per quanto concerne ovviamente questo video, io vi lascio come sempre il link in descrizione di un video precedente a questo, in cui appunto io descrivevo carta per carta ovviamente le sibille di questo mazzo della Sibilla indovina, che è una sibilla molto particolare, sibilla appunto dei saloni, quindi una sibilla tipicamente di matrice francese, paragonandola ovviamente per esempio alla nostrana sibilla 800 e alla sibilla gitana. Questo sarà ovviamente un video a una sola variante, quindi non a doppia variante. Chi mi segue da tempo lo sa che io sul canale tendo ad alternare video a 2, 3, 4 varianti a video a una variante stesa unica, questo ovviamente per cercare di accontentare un po' tutti voi. Questo sarà un video ovviamente a variante unica. Iniziamo dunque a mescolare il mazzo della Sibilla indovina per il principio di sincronicità. Vediamo un po'. Perfetto, dunque come potete vedere questo è un classico metodo di stesura a piramide. Si può utilizzare sia con i tarocchi che con le sibille, solitamente viene usato molto con le sibille, però è indifferente. Dunque, prima carta lì in alto ovviamente, in punta alla piramide, cerchiamo di capire che cosa non è mai andato in loro, cioè da dove è nato il problema, perché lui ovviamente ora la tradisce con voi o comunque ha una simpatia per voi, cioè cerchiamo di capire che cosa non è mai andato effettivamente fra di loro. Le due carte sotto, subito sotto, quindi seconda fila, che vanno ovviamente sempre lette, io preferisco sempre ovviamente una alla volta, i problemi attuali, gli ostacoli, quindi sono due sibille che vanno oltremodo lette nell'accezione negativa. Le ultime tre carte sono inerenti all'esito, cioè come questa persona trascorrerà ovviamente i prossimi giorni, le prossime festività con lei. Vediamo un po'.
Allora, vediamo cosa non è mai andato bene fra di loro. Ragazzi, la carta dell'asso di quadri, la lettera. Allora, ragazzi, questa è una carta che parla chiaro, anzi, diciamo che è chiarissimo, poi è un asso. Allora, rappresenta nei sentimenti una mancanza di sentimenti e soprattutto un forte calo del desiderio fisico. Cioè, tra queste due persone, man mano, è venuto sempre meno l'amore, l'affetto, diciamo, e ovviamente anche il desiderio fisico. Quindi, questa è praticamente una coppia che ha iniziato una lunga discesa verso il basso, una coppia che pian piano ha smesso di amarsi, come capita. Quindi una coppia che non si è più amata, non si è più desiderata e non si è più rispettata. Ora, la carta della lettera parla di sotterfugi, parla di ambiguità, può parlare anche di doppiezza, quindi doppia vita, no? Quindi chi tradisce, ok? Parla di appunto menzogne, di segreti, di persone che nel dialogo non sono mai state pulite. Cioè, né lei con lui, né lui con lei. Ora, in caso lui non ve lo abbia detto, ve lo dico io, sicuramente lui ha già tradito lei in passato o ha semplicemente pensato di farlo. In caso tra voi e lui ci sia solo un'iniziale amicizia, flirt, diciamo, lui comunque l'ha già tradita. Ok? Cioè, queste due persone vivono nella menzogna, perché la carta della lettera parla di notizie. Però è anche un asso di quadri. Che vuol dire? Vuol dire che queste due persone hanno attraversato momenti di negatività economica, quindi cattive notizie in ambito ovviamente economico-finanziario, a seguito di una cattiva gestione del denaro. Ragazzi, potrebbero essere, non so, una coppia di spendaccioni, è un esempio. Potrebbero non saper bene amministrare ovviamente il denaro, oppure uno dei due potrebbe aver avuto, magari anche tutti e due, mi auguro di no, però magari uno dei due aver avuto delle cattive notizie in ambito economico-finanziario, cioè per esempio un licenziamento, piuttosto che perdite in borsa, magari se investono, piuttosto che compravendite che non avvengono, intendo compravendite immobiliari, cioè qualcosa, prestiti che non vengono dati, mutui che non vengono concessi. Oggi c'è sicuramente una severità maggiore, quindi è chiaro che queste due persone hanno avuto, ma un po' da sempre, diciamo così, una situazione di penuria economica, magari alternata a momenti di più favore, no? Da parte della sorte, però brutte notizie. Quindi occasioni lavorative sprecate e ovviamente denaro che vola via. Ma, vi ripeto, soprattutto situazioni ambigue, situazioni, ragazzi, chiamiamole non pulite, quindi comunque un po' sporche, cioè queste due persone alle spalle se ne sono fatte e di bugie, se ne sono dette. Quindi denaro, momenti di positività e momenti di grande negatività. Cattiva gestione del denaro, perdita del lavoro, uscite di denaro magari improvvise, o comunque, vi ripeto, una situazione sentimentale ed erotica pessima. Cioè queste persone hanno ovviamente iniziato, ragazzi, man mano, cioè non che queste due persone si sono svegliate dalla mattina alla sera, non si amavano più, cioè lentamente nel tempo hanno iniziato a non volersi più e a non desiderarsi più. Io reputo
già con questa sibilla in accezione ovviamente negativa, questo rapporto praticamente è finito. Se non c'è più amore, non c'è più desiderio, cosa lega due persone? Non c'è amore, non c'è affetto, non c'è rispetto, non c'è desiderio, voglio dire, più di così. Quindi una coppia bruttarella, eh? Vediamo ora, ragazzi, problemi attuali di questa coppia. La riconciliazione. Di nuovo una carta di denari. 5 di denari, per la precisione. Allora, ragazzi, tra queste due persone c'è un'incomprensione totale. Ora, o sono due persone totalmente diverse, cioè proprio caratterialmente, per cui arrivano sempre allo scontro, oppure queste persone ultimamente, perché questa è la posizione dei problemi attuali, stanno andando meno d'accordo del solito e stanno ovviamente litigando più del solito. È una carta che parla di conflitti, è una carta che parla di un'incapacità, però anche una mancanza di volontà nel, diciamo così, venirsi incontro e comprendersi, cioè non vogliono scendere a compromessi. Queste due persone non vogliono scendere a compromessi, perché la riconciliazione, in accezione negativa, parla di mancanza di volontà e soprattutto in amore, per quanto concerne un rapporto già in essere, ad esempio un matrimonio, parla di un matrimonio in piena crisi, di un rapporto che tarda a rinsaldarsi. Quindi sicuramente due persone che non si vengono incontro e che non vogliono venirsi incontro. Quindi sicuramente qui ci sono due persone che litigano tanto, due persone che non si capiscono, due persone che non vogliono capirsi, due persone che continuano a bisticciare anche sulle cose più futili, e un rapporto che ormai è in piena crisi, un rapporto che non può più essere rinsaldato. Perché? Perché non c'è volontà, perché loro non vogliono, non se la sentono più. Tra l'altro è una carta che parla anche di sfiducia, quindi non si fidano più l'uno dell'altra. Vediamo dunque, ragazzi, questa posizione, problemi attuali, rivelazioni importanti, ovviamente in accezione negativa, tra l'altro un'altra carta di quadri, 4. Allora, ragazzi, tra queste due persone non c'è stabilità, non c'è equilibrio, non c'è più una base su cui portare avanti questo rapporto. Parla questa carta in accezione negativa in particolar modo di false dichiarazioni, anche confidenze malsane, cioè qualcuno potrebbe aver detto a lui o a lei: ma sai che il tuo compagno, la tua compagna, tuo marito o tua moglie ha qualcun altro, l'ho visto parlare in maniera un po' strana con qualcuno, è sempre al telefono, è molto distratto, come mai? Cioè è una carta che parla anche non di confidenze volte a rafforzare la coppia, bensì di confidenze volte a creare problemi nella coppia. Quindi confidenze fatte da amici che non sono amici, perché comunque hanno messo parecchio zizzania nell'ambito di questa coppia. Non solo amici, potrebbero essere anche parenti. Cioè, quindi sono anche circondati da, insomma, persone di scarso valore morale, diciamo così. Sono persone che ormai non si ascoltano più,
Non si parlano più, litigano tanto e non si ascoltano più? Ma l'abbiamo detto che non scendono a compromessi, non vogliono. Non riescono ad analizzare in maniera razionale la loro situazione, cioè sanno che tra di loro non c'è più amore, che tra di loro non c'è più desiderio, si tradiscono, probabilmente appunto entrambi, ma non riescono razionalmente a capire bene quale possa essere il loro futuro, quindi se stare insieme oppure, per esempio, definitivamente lasciarsi, perché sono in un momento di crisi di confusione e non riescono a uscire da questa situazione. Quindi sono persone che stanno vivendo in ansia questo rapporto, sono molto vulnerabili entrambi, sia lui che lei, e fanno fatica a capire quale possa essere la mossa giusta per finalmente liberarsi da un rapporto così a fardello. È una carta dunque che accentua quello che abbiamo detto sino ad ora. Cioè questa di fatto non è più una coppia. Sono due persone che non riescono più a parlare, che non si parlano più, che non amano più stare insieme e che non riescono però nonostante tutto a trovare una risoluzione del problema. Fanno fatica perché sono in un momento sì di bivio, perché è una carta che parla dell'essere arrivati al bivio, del dover compiere una scelta, perché lo sanno, ma sentono che in questo momento non riescono a farla perché sono troppo in confusione. Però è una carta che parla di bivio, di una situazione appunto importante da dover gestire. Vediamo ora ragazzi nelle 3 posizioni ovviamente inerenti appunto il futuro e i prossimi giorni cosa abbiamo. Allora, qui come prima carta abbiamo il cicaleccio, un'altra carta di quadri, una carta di coppe neanche a pagarla viene fuori questa coppia, vabbè. Allora, ragazzi, la carta del cicaleccio è una carta che parla di appunto pettegolezzi, ve l'ho detto nella carta precedente che c'è qualcuno che fa rivelazioni pesanti all'uno e all'altra, sull'uno e sull'altra. Quindi belli amici. Quindi voglio dire. Quindi prossimamente questi già litigano per i fatti loro, in più andranno a litigare anche per ulteriori pettegolezzi, malelingue, che arriveranno all'orecchio dell'uno o dell'altro di entrambi, per quanto concerne il loro rapporto. Quindi sicuramente queste persone avranno ancora di che discutere, però questa volta a causa degli altri. Lei potrebbe avere una migliore amica, lui potrebbe avere un migliore amico, ok? Qualcuno che in qualche modo parla male dell'altro, ok? E quindi potrebbe creare ulteriore motivo di litigio, di zizzania, come se, ripeto, già non bastasse, voglio dire. Già una coppia in crisi. Vabbè. Quindi chiaramente ragazzi, sicuramente incontreranno nei prossimi giorni, magari proprio perché periodo festivo, appunto durante queste festività, persone che non hanno buone intenzioni, falsi amici, parenti pettegoli, ce li abbiamo tutti, ok? Si spera sempre di non averle, ma non c'è niente da fare. Quindi è chiaro che queste persone avranno innanzitutto un interesse malsano, porteranno avanti interventi e discorsi inopportuni e sicuramente non gli faranno vivere i prossimi giorni in tranquillità. Ok? Quindi indiscrezioni, chiacchiere, situazioni di pettegolezzo che lo infastidiranno. Infastidiranno ovviamente lui. E che potrà ovviamente sentirsi ancora più in gabbia, in difficoltà nel gestire questa situazione,
proprio perché questa persona si sente priva, però lo è effettivamente, di vere amicizie, perché non è circondato proprio da bravissime persone. Mm? Vediamo ora in penultima carta. Ecco, la carta del consultante, in questo caso il soggetto della stesa, lui. Cosa vuol dire? Quando viene estratta, ragazzi, questa carta, vuol dire che tutti gli eventi, che avverranno ovviamente, prevedono lui come elemento determinante circa o la prosecuzione temporale dei fatti o come primario fautore, personaggio determinante per lo sviluppo degli avvenimenti stessi, cioè sarà tutto in mano a lui. In questo caso però lui mi viene come guardingo, diffidente, una persona che tenderà, vedete, a fermarsi per pensare circa le proprie responsabilità, circa il da fare, perché sente che appunto è tutto nelle sue mani, ed è così, ha ragione, perché è e sarà tutto nelle sue mani, cioè il come i prossimi giorni proseguiranno dipenderà innanzitutto da lui, cioè, detto in parole povere, se lui sclera, ok, finiscono per litigare ulteriormente, perché abbiamo visto che già con la carta del cicaleccio ovviamente qui ci saranno già dei battibecchi, ma se lui decide di ignorare questi battibecchi, evitano di litigare di nuovo anche in queste festività. Se lui invece appunto dà i numeri o comunque si arrabbia molto, ecco che ovviamente finiranno di nuovo per litigare. Quindi evidentemente lui ha un enorme potere nell'ambito del rapporto. È lui che ha le redini del rapporto. D'accordo? Quindi chiaramente se lui vorrà tacitare questa situazione, evitando che precipiti, non precipiterà la situazione. Se invece lui si sentirà talmente stressato e stanco che esploderà, non ne potrà più, ecco che questi litigheranno anche tanto. Quindi è tutto nelle sue mani, nelle mani del soggetto, dell'energia maschile della stesa. Ok? Vediamo ora in ultima posizione cosa abbiamo. La scampagnata, finalmente non più una carta di denari. Allora, 4 di bastoni. Questa è una sibilla che parla proprio dei parenti stretti o comunque di spostamenti che vengono effettuati per raggiungere parenti o amici, oppure di parenti che giungono a trovare il soggetto della stesa. Ecco queste chiacchiere, ecco il cicaleccio. Ora si spiega. Cioè, è una carta che parla di o uno spostamento imprevisto, una piccola gita, ragazzi, fuori porta, cioè non una vacanza di 8 mesi, d'accordo? Una piccola evasione, uno spostamento, o farà lui per raggiungere amici e parenti, oppure che amici e parenti faranno per raggiungere lui. Parenti stretti, quindi persone che comunque lui conosce da tempo, anche care amicizie, non necessariamente solo parenti nel senso ovviamente del termine, non si sta parlando solo di una parentela, ma anche di persone che si conoscono da tempo. Quindi è chiaro che questa persona avrà modo di rilassare un po' la mente per poter vivere un momento dei giorni, delle ore in pace, circondato da persone, se non altro che lui conosce, e che dal suo punto di vista possono allontanarlo dai problemi che ha con lei. Quindi persone che lo aiuteranno a vivere questi giorni appunto svagando un po' la mente rispetto a questi problemi.
Per quanto concerne il rapporto con lei, la carta della scampagnata non dice niente in più rispetto a quello che vi ho detto io fino ad ora. Cioè, anche durante questo piccolo viaggio, questa piccola gita fuori porta, è tutto nelle sue mani. Cioè, se lui deciderà di viversi questi piccoli giorni a briglia sciolta, anche durante questo viaggio litigheranno. Se lui invece deciderà di tacitare la situazione per rilassarsi un po', evidentemente questi non litigheranno, ma la loro situazione rimane la stessa. Non c'è più amore, non c'è più desiderio, c'è già un sentirsi al bivio. Ricordate la carta della rivelazione importante. Quindi sanno che sono arrivati ad un punto di svolta, perché tra loro non c'è più nulla. Semplicemente nei prossimi giorni o andranno da parenti o parenti andranno da loro o da amici, e dunque potrebbero ulteriormente avere motivo di bisticcio a seguito di pettegolezzi e malelingue. Dipenderà da lui l'esito di questi giorni. Se lui deciderà di vivere questi giorni con maggior serenità, saranno sereni. Se invece lui, ovviamente, se ne risentirà, magari particolarmente per determinate cose dette da parte delle altre persone, qui ci sarà un grosso litigio. Però sicuramente tra di loro non cambia nulla. Rimane una situazione molto negativa. Ripeto, con questo piccolo spostamento che potrebbe lui effettuare o gli altri effettuare per raggiungerlo. Ripeto, parenti stretti, comunque amicizie di lunga data. Nulla di più. Tra queste due persone non c'è ripresa, non c'è amore, non ci sono promesse, non c'è riconciliazione. Ci sarà soltanto questo. D'accordo? Ovviamente ragazzi, come sempre, dal vostro punto di vista mi raccomando, forza, coraggio, determinazione, andate avanti per la vostra strada. Ovviamente le notizie per voi saranno positive perché comunque, ripeto, questa coppia non rinascerà ovviamente come la Fenice dalle proprie ceneri, questa è una coppia ormai in crisi, a un bivio. Ovviamente, come sempre, voi sapete che poi io tendo a rifare le stese, di conseguenza andremo ancora a tenere d'occhio la situazione come faccio sempre con tutti gli argomenti. D'accordo? Queste festività non saranno però motivo ovviamente di riappacificazione, amore, erotismo, ovviamente tra queste due persone. Come sempre, ovviamente, mi raccomando, buon percorso karmico e ovviamente a presto.